Benvenuti a tutti, sono Michele Bia, barman del Tea Café di Parma e oggi prepareremo un bel Sense and the City. Ho pensato, quando mi è stato proposto di creare un drink con questo prodotto, di fare una miscelanza di succo di pompelmo rosa, grappa appunto e lampone. Andiamo per prime a raffreddare il nostro shaker, dove poi metteremo il nostro cocktail. Lo raffreddiamo in modo che si sciolga bene l'acqua e che vada poi a rinfrescare bene il nostro contenitore di vetro. Andiamo a scolare l'acqua che poi si è formata. A questo punto andremo ad introdurre del ghiaccio tritato direttamente dentro al nostro pompelmo in modo che lo rinfreschi bene. Ma perché questi gusti molto estivi e freschi? Perché appunto la grappa mi riporta con un lieve sentore in retrogusto di frutti di bosco. Poi soprattutto viene servito dentro ad un pompelmo grosso rosa, pieno di ghiaccio, perché proprio mi riporta alla stagione estiva, quindi un exotics in realtà, molto fresco e gustoso. Introduciamo la nostra grappa Bertagnolli. Andremo a introdurre qualche goccia di liquore al lampone e del succo di pompelmo rosa ricavato dal nostro pompelmo. Andremo a shakerare tutto. E andremo a versare sopra il nostro ghiaccio appena tritato. Sopra andremo a fare una piccola spruzzata di estratto alla rosa e poi metteremo un effetto decorativo di una mela intagliata, in questo modo, qualche ramoscello di menta e ovviamente due belle cannuccine. Ecco voi, il drink è pronto, buona degustazione con il Sense and the City. L'abbiamo preparato, ora vi rimane solo che assaggiarlo. Un grosso saluto da Michele Bia, ciao! È molto buono questo cocktail, anche se la grappa non mi piace, è molto equilibrato, complimenti! Buono questo Sense and the City, mi piace già dal nome. È equilibrato, lo trovo bello anche a livello visivo, molti colori e soprattutto questa grappa fa in modo che questo gusto del pompelmo amaro venga stemperato e si mischia veramente un mix di sapore molto molto interessante. Ecco qui, prego, buona degustazione col Sex and the City. Buona è molto buono. Buona degustazione con il Sex and the City. E facciamo? E il Sex and the City, non l'altro. Ormai l'ho finito. Vai, è molto buono. Di solito non mi piace la grappa, però è molto buono. Ciao Michele!